Dopo due anni l'Italia si prepara a dire addio allo stato di emergenza Covid. Oggi, 31 marzo 2022, è infatti l'ultimo giorno in cui sarà in vigore il provvedimento preso dai governi Conte e Draghi per arginare i contagi e morti nel paese. E così da domani, 1 aprile, scatterà il graduale allentamento di misure e regole più restrittive. Ecco cosa cambierà e cosa non cambierà sul fronte dell'obbligo di Green Pass e Super Green Pass. Da domani gli over 50 non dovranno più avere il cosiddetto Green Pass rafforzato sul lavoro, ma sarà sufficiente fino al 30 aprile il Green Pass base. Dall'1 aprile via libera per accedere in banca, alle poste o negli uffici pubblici. Stessa cosa in negozi e centri commerciali, dove non servirà più la certificazione verde. Sia nei negozi che negli uffici pubblici basterà indossare la mascherina chirurgica. Per consumare al chiuso, al banco o seduti al tavolino, dal 1 aprile in bar e ristoranti sarà sufficiente esibire il Green Pass base, così come per le mense. Da domani quindi nessun obbligo di presentare il Green Pass in alberghi e altre strutture ricettive. Fino al 30 aprile, per accedere a piscine e palestre, occorrerà ancora essere in possesso del Super Green Pass. Per andare allo stadio sarà necessario il Green Pass base. Negli impianti sportivi, in caso di eventi al chiuso, resta invece l'obbligo di Super Green Pass. È inoltre necessario, in quest'ultimo caso, indossare la mascherina FFP2. Dal 1 aprile la capienza di stadio e impianti sportivi torna al 100%, sia al chiuso che all'aperto. Disco verde per spostarsi su mezzi pubblici del trasporto locale. Fino alla fine del prossimo mese non si potrà però dire addio alle mascherine FFP2 per salire su bus, tram e metropolitane. Per quanto riguarda i mezzi a lunga percorrenza, treni, navi e aerei, sarà richiesto il Green Pass base, con obbligo di indossare la FFP2. Con la fine dello stato di emergenza, infatti, il Super Green Pass non sarà più necessario, almeno fino al 30 aprile, per partecipare agli spettacoli che si svolgono all'aperto.